alla Campania, qui si conferma ancora il dato, De Luca al 67,3, Caldoro 18,4 e Ciarambino del 5 Stelle a 10,4. Per quanto riguarda le liste qui abbiamo un dato leggermente diverso dal precedente, la lista De Luca sembrerebbe leggermente sopra il PD al 17,16,8 però sono molto vicini, quindi bisognerà vedere. Italia viva il 4,4. Dall'altra parte nel centro-destra invece abbiamo Fratelli d'Italia 6,4, Lega 5,6, Forza Italia anche 5,6 e Nuovo Pessi 0,9 e altri 0,6.